Oggi è diverso Just Oggi è molto diverso fratello Siamo K siete pronti? Bene ragazzi Pinone bentornati in questo nuovo episodio Delle Di squadra Bravo Che difficoltà che state avendo Delumon di fronte Di piano Eh ma allora lo stavo facendo Sulla start che cazzo mi tocchi Ma che va a dare la patente Un po' di retro bravo ancora un pelo Vai vai bravi fermi Allora signori oggi come state vedendo La formazione colori caldi Tra virgolette quindi io dread e zanone Contro colori freddi deluxe A blur e il frenesi Ci saranno le solite gare le solite corse Saranno molto più dritte e addobbanti Si giocherà di squadra Ovvero alla fine dell'episodio si conteranno I punti di tutta la squadra Per vedere se il team caldo o il team freddo Vinceranno Al limite da dobbo tutto è pronto Tre Due Uno è partito Chi è il gorgulino? Manco lo posso insultare quel salame stavolta Non lo puoi insultare che è squadra tua Dai il team caldo E' molto più leggero Team caldo dov'è? Dread e buttalo fuori che mi sta arrivando Am vedi che è sfigato quel giallo Vaffanculo Merda Stava guarda dietro zanone non sbagliare con me Ok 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 Ottimo Vaffanculo No zanone hai rotto la macchina Bomba bomba Ma Frennesi è primo è andato E' un sfiguratore con la pia Guarda qua Guardalo come fa a metà far addobbo così preciso Oddio si gli urretti di ron quanto me sono mancati vai Ne ho due ne ho due regà ne ho due Ciò te lo che li butta fuori Figli della merda Ragazzi Vai addobbalo Oddio un mostro Oddio un mostro Oddio ho fatto una pazzia Voglio il miglior deluxe del 2018 Cazzo perchè di notte sta roba Ho le luci spente sono Batman Ragazzi ho cappa frenesi dietro cattivo No sono nato sul mirone Nooo Ragazzi ho marco in palestra Alla del video mamma da dal bar Alle curve si va dritti Si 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 è andato dritto Dread porta a casa la pagnotta te Me ne vado me ne vado Porta a casa la pagnotta FREEEE No vabbè ragazzi mi ha addobbato Mi ha addobbato quel mondoloide Venga frenesi è una spia In basso profilo sta complottando per noi No ma hai fatto riprende da ron Non è che c'è uno davanti Raga dovete dirmi ora se taglio la strada Nooo Non tagliare non tagliare servono punti Sono in mezzo a tre persone nemiche Ma che cazzo stai dissi Si So qua fre vieni vieni Che cazzo stai dissi Lo devi addobba fra lo devi addobba Mi sono addobbato Si è addobbato si è addobbato è finita C'è R7 No aspetta Da dopo Non è funzionato Non è fallito Guarda mi vuole addobbare E' Lugago è Lugago con quella macchina Zitto zitto che gli faccio il numero No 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 Ti ho evitato di buttarti fuori Ha addobbato Ron Arrivo arrivo Ron arrivo 10 Non ti preoccupare Ron Bravo bravissimo Noo giù dalla montagna L'ho buttato giù dal monte Ronna ronna ci sto ci sto E' il candacchino Ce l'ho qua La masca No No Cazzo L'ho tirato dritto Tranquillo Ce l'abbiamo ce l'abbiamo Madonna ragazzi Prendi questi 15 punti e porta a casa Li ho già presi No Fre Fre non te devi far buttà Eh Fra Fra c'ho Zano di Erro con la masca che mannusa Cazzo è Fra Madonna se te ne butto Mamma mia Oddio Ho toccato ufficiale in curva per sbaglio Deo non fa pazza Zano C'è Zano di addobbalo Si Di prepotenza No l'avete driftata Continua Lukaku Guarda guarda lì Non ci credo Adopali Fre Non ci credo l'ho driftata Dai Jay dai Jay Buono buono sono arrivato terzo Ron Non ci credo Non ci credo Grande Ronne Terzi quarti Primi terzi e quarti Puliti io che ascolto il Fre Dai raga Avevo driftata all'ultimo L'ho driftata io si Grandi raga Pulitissimi L'infiltrato ha funzionato Che è stato veramente facile però eh 3325 Va bene ragazzi Buono è molto buono No raga Dallora attività fallito Eh pure a me me l'ha dato Tanto poi metto le grafichine io Eh esatto Le metti eh Redbull x derby Guardo l'ultimo post di wikithetas Arrivo Tre Due Io sono tutti davanti sta merda Occhio raga che sono davanti Oddio Eh Zano Che te credi Che te credi Eh no ma ti ho toccato io da dietro Fra No ragazzi Come si va No Ron No dread dread Hai sbagliato persona Ah t'ho drissato No Ron Ok ma che cazzo è Vai vai raga Che Che Eh Aiuto Teo non serviva a saltare Non lo so Ok bello Fra sto concentratissimo eh Oddio Blur boom Easy Giammo sei gigante Eh Incontra male portiamoli dietro Easy ancora Eh Fra L'ho bloccati tutti Non è bloccato nessuno Qua ci incontreremo un botto di Vol Oddio Eh Giammo Cosa è successo? Qualcuno è esploso Ancora Blur Io ragazzi non penso la finirò questa gara No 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 Come il pane Ragazzi io non ci sto capendo nulla Dread Eh no ci incontreremo Oddio mamma mia pelliscia dread Ma che pelo C'ho denu C'ho denu davanti zii Ma chi è che Che poi il nome lo leggi all'ultimo il nome DRAPO Bello Ma che cazzo vuol dire che mi si può Immobilizzalo vai No No ZENU Ma che sei scemo Vai trizzati Vai dritto Vai Ciamma Ciammarco sembra che si sta a fare la gira Ah No c'è Blur Tra Sono passato il mister bar Easy Easy Ciamma Ma mi stai doppando Ragazzi sono doppati da soli Buono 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 Io e Ron se ne sta mannare Scendo dalla macchina e ti sparo No c'è la dread Tanto gli zoni sta ponendo terreno No Dio Ho preso dread Ho preso dread in pieno Buonissimo No dread Qualcuno ha messo una drappola lì Giammarco non fare il birichino Donna ma che ragazzo dici Sto registrà Mi nonna mi ha fatto addopare Ma che ha detto Mi nonna che ti ha fatto addopare Mi nonna Ma mi ha detto Giammarco non fare il birichino Non fare il birichino Frey non fare il birico Ragazza ma evita tutte delle cose incredibili Oddio ho detto mamma Velle pellevate Oddio Deluxe No raga che cosa c'è qua Eh non si capisce Comunque è odiosa Oddio che pelle Oddio Ho preso bellissimo Ho fermato a Ron Ma che hai fermato T'ho adobato Levatevi Levati Guarda Guarda Andiamo via Ron Andiamo via Guarda che culo Ah Uh Bello Regalo regalo Stai a schiva tutti nonna All'interno Oddio Oh mio dio Bravo Zano Adobati tutti Tutti fermi stanno Uh Frener Adobato Quanto mi avete rotto Delu Adobato Quanto manca Non è Oh mi sta bloccando Delu No vedi che c'è qualcosa che non va No raga già Buttalo via che mi sta bloccando Aspetta lo butto via Gi Mi sta bloccando a quattro d'ora che cancro Delu devi andare avanti dal cazzo Mi sto alterando Ah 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 Già Marco Ha fatto pianto nei 8 minuti Ah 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 Vai vai Deo vai Deo Basta Trovo solo me Non lo voglio più vedere Non ti voglio più vedere Oh che dribbling иваем Oh beh E' finita Ah raga siamo primi secondi e terzi Corri corri facciamoci da scudo l'un l'altro Esatto Guarda Ron mi ha tirato un pallone in bocca Andiamo che facciamo tipo zigzaghi Zigzaghi corri corri Non possono prenderci tutti e tre insieme Ok lo ho presi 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 L'ho bloccati Sto passato Bloccati ciamma ciamma No regà Mi hanno parcheggiato Dov'hai Dov'hai Via frene Che fa Ok Ha preso una scorcia troia Cambio strada ragazzi Sì bravo Strategico Geniale Che genialità Buca lo sto qua La macchina mia è fatta di burro Hai rotto il cazzo Via Fini da dietro Boom In giro per loro Numeri Bravo Tredd Passato No no regà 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 in due Regà abbiamo bloccato Zezzo questa è una doppia bloccata importante Fre blocca Passa passa Fre Ecco la cazzo passo Eh trova al modo vai vai passata ora Dai BELISSIMO BELISSIMO BELLISSIMO Dai Vai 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 fai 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 dredd 3 contro 1 mi son rimasti bravo raga fermatelo non fate l'arrivata terzo si è arrivato jayron pazzesco non dovevi fermarmi freee la seconda e terza è dura da riprendere eh mo è mo è ko tecnico ragazzi ragazzi serve un unplang unplang? cos'è l'unplang? non posso arrivare raga ho bloccato tutti per mille giri oddio che gli dell'uva anche 0 punti è finita raga sto sudando in questa gara però è divertente 70-40 vai vai segna 70-30 70-40 che 30 e c'è puri punti c'è stelle va quanto? 70-25 ok perfetto quant'era 70-15 bombaaaa dai dai eh oh bravo zano sei bravo zano guarda guarda zano è morto zano è finita vaiiii scappa teo scappa teo scappa guarda quello che sta passando nella sabbia so io frà so io non so che sto evitando c'ho il freno è vendicativo dietro no mi sto addobbato da solo il freno è la pressione questa oh c'ho dread fammi da tappo a delu che non voglio che arrivi qua è difficile è difficile io sto facendo delle cose per farti scappare aiuto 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 che gangbang che mi hanno fatto ragazzi bloccali bloccali che prendo terreno dread sta con l'asciugamanino bravo dread stanno in scia i guardi ma non ti riesco a superare io te la trasto ho sbagliato strano te l'ho detto che c'è la macchina ma c'è la macchina che corre guarda trend faccio una mossa tecnica importante rallento e ci riprendiamo la scia da primo e secondo oh yes mi piace eh lu ma se l'hai presa anche tu quel palo ma non ho preso il palo ho preso te che hai preso il palo ce l'ho tutti davanti però io sto facendo gli stessi errori loro gli stessi addobbato eh mi piace andare sui monti a sto giro bella tattica di squadra di square head se riesco a prendere una posizione in più ho punti d'oro oddio ha fallito no no zanno è barrizzato ma ha addobbato delu in contromano che fallito dread lo faccio per te che fai? che fai? vai ok va bene e zanno corri io sto in mezzo a delu e frene che numero qua qua non l'hai visto nessuno è just affiodoodà la p***ta fuori da le valli eh abbiamo fatto 360 ma non e hanno fatto il trick shooter facevato di allentarli ti un botto no l'ho driftata pure io si si ha dovuto ne hai toccato aron dai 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 facci zanna facci zanna un gesto eroico da primo a sesto una speranza Noo Ziaaa Forse gli hai regalato i punti si mi sa di si se freni firmassi ron e zanno guadagneremmo un tot di punti è arrivato dred va bene lo è importante è quello che 15 punti muo serve che il freno è far numero raga devo far numero contaci fre vai via c'è pezzo di merda 22 secondi riesce a fermarmi in 22 secondi col traguardo lì eh raga ma io solo prendo eh si è cagato sotto raga non rieschio siamo già sotto i 30 non c'ha manco propato mi sono cagato in mano raga era sul traguardo pronto a fare il bullo ha visto arrivare due persone a 300 all'ora ok entro ok raga c'ho paura 98 a 70 piccola rimonta dovete riprendere 28 punti in una gara con la buca nir ragazzi mi raccomando eh è la guerra finale ragazzi subito a rischiare no oddio avvio della mignotta poi vengo porco due te spacco coglione di merda delu delu non giochiamo per la do coglione non giochiamo per la do non ho capito scusa arone stavano proprio puliti credo che prende DDL e abbiamo fatto c'è DDL pronto a alla distruzione guarda vai spingiti oh tenebile ha preso pure minaccia non ci credo come siete messi qua blu secondo rallentare rallentare il numero nooo non ho visto che andava da sopra oddio il verde oddio il verde oddio il verde oddio il verde Matteo che si lancia e mi volevo lanciare anche io pure prima io bevi dagli addobbi tutti agitamenti strani ho dovuto fare freddo no ti giuro nella mia visuale non ho preso nulla no no siamo ancora tutti qua dietro di te sono sperata ah attacca la musica epica gianmarco avrà un ultimo giro interessante glielo sto già comunicando quanto stai vicino dei ronald a gianmarco eh penso quei 35 metri 33 30 li sento 15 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 16 16 Delu, ma che cazzo Delu è il contrario, oddio Delu, gliela ha bussata a Gianmarco Gliela ha bussata a Gianmarco, Delu, è stato bravo Eh, ha fatto una bella cosa qua Fre, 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 veloce, fre, veloce No, dai No, vai, vai, prendi la quinta Prendi la quinta, dread, prendi la quinta Bravo Non funziona Non funziona l'adobbo oggi, arrugginito Fuori forma, il king dell'adobbo Che delusione Peccate sto pollicione in culo, sì Inutile dire, la vittoria Vabbè, rega, dai, al prossimo episodio mischiamo le squadre Signori, a 40.000 like Facciamo un nuovo episodio A squadre, vediamo se magari gli diamo un rematch O se mischiamo le squadre, anche se insomma No, io voglio un rematch Signori, grazie a tutti per aver visto il video Un bel mi piace, 40.000 like Io rematch, ci vediamo la settimana prossima Con un'altra corse, grazie a tutti Bella, bella ragazzi, belli Grazie a tutti Grazie a tutti